Amici di Sportisti, ciao da Salvo Geraci, siamo live dal Vito Di Marco di Camarata, provincia di Agrigento, e Camarat Montelepre, giornata numero 5 del girone A di eccellenza siciliana. Squadra in campo con il Camarat in tenuta bianca-azzurra, 3-5-2 per Furzio Sclafani come al solito. Dolenti in porta, in difesa da destra verso sinistra Romeo Mirabelli e Baio, a centrocampo Orofino, Ledesma, Pane, Guadalupo e guardando la formazione del Montelepre non possiamo che buttare l'occhio su quella maglia, su quel numero 9, su quel giocatore che con le sue giocate ha reso magico il campionato dell'anno scorso, contribuendo alla vittoria e alla salita di categoria. Signori, un grande applauso a colui che è rimasto nel cuore del popolo biancazzurro, Claudio Velardi! L'applauso e gli applausi per Claudio Velardi, che nella scorsa stagione, nella prima parte, ha giocato con la maglia del Camarat, premiato con una targa commemorativa dalla società del Camarat. Poi il trasferimento a metà stagione dal Gemini, tra i protagonisti del salto di categoria dell'anno scorso, dalla promozione all'eccellenza. In estate il passaggio al Montelepre, può essere stato inizialmente confermato dal Camarat, poi appunto il cambio di maglia. Il Camarat ha a disposizione in panchina Banfi per la porta, poi Lococo, Ficarrotta, Osvaldo, Cuffaro, Federico, Bizzini, Di Marco e Serio. Risponde invece il Montelepre con il 4-3-3 di Giuseppe Guida, Marino in porta, in difesa Calaiò, Lindner, Berricone, Trentacoste, a centrocampo Borgognone, Fatta e Tolomello, in attacco Viziosero, Velardi e Gabriel Alves. In panchina Chimento a disposizione per la porta, poi Mannino, Castigliola, Gambino, Maniscalchi, Ferraro, Piantoni, Lucas Gaspar e Lo Piccolo. È iniziato il match da una decina di secondi, dunque tutti comodi. Questo Camarat Montelepre, agli ordini di Francesco Benvissuto di Enna, l'arbitro di questo pomeriggio, assistito da Sergio Privitera di Catania e Giovanni D'Agostino della sezione di Acireale. Numerosissimi come al solito i tifosi del Camarat, il gruppo organizzato, che come al solito trascinano la propria squadra dall'inizio alla fine. Conclusione debole di Johan Arken, l'ultimo arrivato in casa Camarat. Inizio di stagione alla Pro Vasto, fuori la Sicilia, il ritorno sull'isola dopo l'esperienza di Modica dello scorso anno, un po' deludente. Cercherà di guidare l'attacco del Camarat assieme a Ignacio Pierce, grande ex della partita, l'anno scorso trascinatore a sorpresa del Montelepre fino alla finale playoff regionale di promozione, persa proprio contro il Camarat in estate. Il Camarat, nonostante la sconfitta per 4-0 in quella partita, ha deciso di prenderselo per il campionato di eccellenza. Infatti questa è una sfida che evoca tanti ricordi. Sul neutro di Sant'Agata di Militello il Camarat vinse 4-0, un risultato largo, è arrivata a sorpresa dato che Montelepre se l'è giocata fino alla fine e meritatamente per quanto riguarda il salto in eccellenza sul campo. Poi per il Montelepre è arrivato il ripescaggio, permettendo ai giallorossi l'approdo in eccellenza per la primissima volta nella sua storia. Guadalupo prova il servizio verso Baio, ma non funziona, allora recupera il Montelepre. Occhio a Velardi che prova a scattare, traiettoria strana, rimbalzo strano del pallone, tutto arriva
dalle parti di Dolenti. Romeo giù per Spinelli, gioca lui a destra, dunque Orofino a sinistra lungo le fasce del Camarat. Dunque anche il Camarat si aggiunge alla lista di quelle squadre che hanno deciso quest'anno nel girone A di eccellenza siciliana di inserire i cognomi sulle maglie. Dopo Marsale e Licata ci sono anche i biancazzurri di Accursio Sclafani. Un tocco da Serie D a salire. Invece per quanto riguarda le maglie del Montelepre, una numerazione molto inedita nelle primissime gare stagionali, su per giù dalla numero 20 alla numero 40, poi Montelepre si è ristabilizzato con la classica numerazione dall'1 al 20, maglia grigia oggi per la squadra di Giuseppe Guida, colpo di testa di Gabriel Alves verso Velardi, recupera il Camarat. Ovviamente non è l'unica gara di questa quinta giornata in programma questo weekend, quella tra Camarat e Montelepre. Ieri 2 anticipi, la vittoria esterna del San Vitolo Capo 1-0 in casa della Parmonval, il pareggio 1-1 tra Partinico Dace e Licata. Questo pomeriggio il resto del programma con la stracittadina di Bagheria tra lo storico Bagheria e il 90-011. C'è anche il debutto in panchina per Dino Marino alla Folgore Castelvetrano, la sfida contro il Cus Palermo. C'è anche Unitas Sciacca Castellammare, Accademia Trapani San Giorgio Piana e Don Carlo Misimeri Marsala, che inizierà alle ore 16:30, quindi tra poco meno di un'ora rispetto alle altre partite che hanno luogo e hanno avuto luogo alle ore 15:30. Guadalupo cerca Arken di testa, la sponda verso Pierce un po' lontano, palleggia rischioso per 30 coste. L'intervento di Fatta, c'è ancora Arken, nuovo recupero Camarat, il pallone morbido alla ricerca di Spinelli, si mette davanti a tutti Calaiò, pallone messo fuori, spinge il Camarat, la rimessa però del Montelepre. Come sentite ci sono i tifosi del Camarat, ci sono anche i tifosi del Montelepre che da quest'anno, dopo l'entusiasmo della scorsa stagione, hanno istituito un tifo organizzato che però non è presente quest'oggi al Vito Di Marco. Comunque c'è una buonissima rappresentanza da Montelepre, una cinquantina di tifosi che guardano la propria partita in tranquillità. Rimessa Camarat, che deve fare ancora meno di Capitan Vito Lupo, oltre a Mamadi Diallo, assenti anche Angelo Rallo e salvo avanzato. Assenza importante a centrocampo invece per il Montelepre non c'è Stefano Cerniglia, oltre a Mirko Bertella sulla fascia di destra in difesa, infatti c'è Calaiò oggi. Il rilancio di Dolenti, trova Baio, Arken si fa vedere in aria, oltre a Pierce, pallone lasciato lì al limite, elevato via dalla difesa della Montelepre. Montelepre che è un po' scarno in avanti, c'è soltanto Velardi anche costretto a tornare indietro. Qui si prende il calcio di punizione Claudio Velardi, l'anno scorso in maglia Camarat 14 presenze, 6 gol e 5 assist. Tra i protagonisti della promozione. Vicciosero, pallone lungo, non lo va a prendere il classe 2008 Mirko Tolomello. Esce qui Simone Marino, oggi parla lui e non Chimento.
che ha scontato la squalifica dopo il rosso durante la trasferta di Castellammare del Golfo. 30 coste verso Gabriel Alves, che cade assieme a Romeo. È caduto anche Vizzosero. La riprende il Camerata con Michele Pane. Vuole il ragionamento. Arken prova la giocata lungo la fascia, esce male il passaggio. In panchina nel Camerat Lococo. Infatti Arken è il titolare. È stato fino a prima di questa partita Samuele Lococo. In panchina anche Luca Ficarrotta, ancora non al meglio della sua condizione massima e potenziale. Lato Montelepre invece riposa Ferdinando Maniscalchi, reduce da un piccolo stop. Oltre a Castigliola, uno degli elementi imprescindibili lo scorso anno in promozione, confermato nel campionato di eccellenza, nonostante lui non abbia mai fatto questa categoria. Parliamo di un classe 96. Vedremo se ci sarà spazio anche per Ignazio Piantoni, arrivato in estate sì, ma ancora non ha avuto possibilità di esprimere il suo potenziale. Calaio, Gabriel Alves, profondo verso la corsa del reparto offensivo, tutto fermo però, fuori gioco. La corsa di Thomas Linder, anche lui confermato, così come Valerio Fatta in regia. Joaquin Vizzosero in attacco. Romeo sbaglia il servizio alla ricerca di Spinelli e rimessa laterale per il Montelepre. Ritmi discreti in questi primi 10 minuti. Ancora la prima palla gol vera e propria non è arrivata. Fatta. Calaiò va da Lindner, lascia scorrere il Camerat con Benny Baio. Romeo Spinelli lancia Romeo in fascia, il cross in mezzo, colpo di testa che vorrebbe Arken. Guadalupo fermato in un primo momento, colpo di testa, Arken vuole la sponda, Pierce, Murato ancora, Arken di testa, palla gol, ma è tutto fermo, pallone che ha dato l'illusione del gol. In realtà no. Bagheria 90-011 in vantaggio nel derby contro lo storico Bagheria, segnato d'acquisto, dunque Bagheria 0, 90-011 1. Punizione per gli ospiti.
battuta Vizzosero. Gabriel Alves va Vizzosero in mezzo, secondo palla a cercare Perricone che lotta ancora, occhio all'Inner in fuorigioco. Guadalupo porta palla con la solita personalità, poi mette questo lancio verso Arken, voleva Pierce, sta provando tanto il lavoro di sponda Johan Arken, fine sul fallo di Mirabelli. Quell'arbitro va a sincerarsi delle condizioni di Velardi. Dato che è finito giù, un membro della panchina del Montelepre è entrato in campo in suo soccorso per Claudio Velardi, tornato a giocare in eccellenza con la maglia del Montelepre, l'ultima esperienza con la maglia del Mazzara 46, l'ex mazzarese. Per capirci, questa categoria l'ha fatta anche con il Casteldaccia. Si riprende a giocare. Pane, Romeo, Spinelli, ancora Romeo verso Pane che si è abbassato. Si cerca una soluzione. Sistemato in campo il Montelepre, lancio in profondità, esce Marino. Il rinvio lungo dal portiere della Montelepre arrivato dall'oratorio Marineo. L'anno scorso per lui retrocessione dopo il play-out con la Super Giovane Castelbuono, 2-2 dopo i supplementari. Super Giovane meglio piazzato in classifica al termine della stagione regolare, e dunque salvezza grazie a questo criterio. Pane destro-sinistro nei confronti di Vizzosero, poi si ferma Arken, non bellissimo questo passaggio, la regala a Velardi, un po' disturbato da Ledesma. Velardi va avanti nonostante tutto e tutti, non la prende Guadalupo. Adesso Tolomello lascia lì per Borgognone, uno degli ultimi arrivati in casa Montelepre, ex giovanili del Palermo, classe 2004 a centrocampo. Rimessa per i palermitani. Fatta cerca di farsi vedere 30 coste nel lancio profondo, sponda, occhio a Gabriel Alves che ha spazio, poi preferisce andare con la scivolata, non c'è però calcio di rigore. Si è scontrato Gabriel Alves, ha voluto colpire il pallone con la punta del piede, ma anche lì era molto difficile arrivarci.
lui brasiliano, classe 2000, non è nuovo a questo campionato, dato che ha vestito la maglia del Gela FC, il Gela giallo-nero per capirci, che ormai non esiste più. E si rialza. Questo laterale con il pallone consegnato a Dolenti. Paio, Guadalupo, serve dietro Pane, passaggio verso il limite dell'area, Pierce fermato assieme ai suoi, avanti Romeo, resta fermo, basta questo per 30 coste, scivolata da dietro di Romeo, da difensore di esperienza. Qual è lui? Fa ripartire il Camarat. Pane riceve Ledesma, Guadalupo da dietro, regolare l'intervento di Viziosero che lascia lì. Adesso fatta Perricone, ancora Perricone, c'è il braccio di Pierce, ma si continua. Mirabelli, Ledesma verso Pierce, spalla alla porta, vuole Arken, si stanno cercando a vicenda molto i due attaccanti del Camarat. Controllo dubbio di Gabriel Alves. Allora calcio di punizione per i biancazzurri. Con il destro Orofino, pure Pane, infatti va lui, pallone in mezzo di testa, allontana Perricone, rimane proiezione offensiva il Camarat. Mirabelli lascia tutto a Baio, ora sarà direttamente in mezzo il pallone o poco meno. Guadalupo reclama un tocco con la mano avversario, si torna dietro, Ledesma, Mirabelli, sale lui da quelle parti, allarga in fascia da Baio, rientra, si leva di dosso due avversari, lo scarica a centrocampo dove c'è Pane, ancora Ledesma, Baio, intervento falloso. Camarat che punta ai playoff quest'anno nonostante sia una matricola, e adesso spinge con questo pallone messo dentro. Calaiò, nessuno ad andare sull'uomo, Telebre che invece ha l'obiettivo della salvezza. Fuori gioco qui di Orofino, si è alzata la bandierina dell'assistente arbitrale. Mirabelli di testa, fatta
sorreggia bene Tolomello. Attacco da parte di Orofino. Fino ancora a fare girare il pallone per Ricone prima di Arken. Orofino, pallone buttato, soltanto Dolenti. Ricone sfortunato dopo il suo colpo di testa. Pierce, poi Marino cerca di evitare l'angolo, assieme a Trenta Coste ci riesce. Romeo, Ledesma, poi Baio, ancora il Camarat, adesso compane Romeo, Spinelli. Romeo, lancio lungo, Pierce la gira debolmente centrale. Velardi riesce il colpo di testa per Vizzosero, il tiro con la punta, pallone fuori, risponde il Montelepre. Ledesma, Romeo, Pane subito perché da quelle parti c'è Gabriel Alves. Guadalupo, non va bene, un po' qualche zolla del campo. Guadalupo in mezzo, deviazione in angolo. Dalla bandierina Pane, che chiama lo schema. Sono tutti sul secondo palo. Guardate la difesa del Montelepre che è costretta per forza di cosa a rimanere a zona. Ora tutti rientrano di testa. L'ultimo colpo è da parte di Borgognone. Altro tiro dalla bandierina per la squadra di casa. Parte il destro, giro secondo palo, smanaccia Marino, libera l'area, ma non è finita qui. Orofino si va a scontrare con Gabriel Alves, rimessa a Camarat. Romeo verso Arken, occhio a Pierce, in rovesciata oltre la traversa. Occasione Camarat con Nacho Pierce. Queste fiammate sono le sue solite, soprattutto quando per un certo periodo di tempo durante la partita non riesce ad avere occasioni, palla al piede, e quindi con questi colpi vuole all'improvviso lasciare il segno. Trenta Coste verso Vizzosero, prima Romeo,
sulla palla e anche con il fisico si prende il calcio di punizione. Dolenti, dritto su Pane, gira nella zona di Orofino, non è messo fuori. Guadalupo si accentra, lascia lì, no, Orofino che non la prende, ma continua il Camerata. Spinelli, duello con 30 Coste, ribattuta di 30 Coste, poi la controlla, la mette giù, Spinelli la tocca, insiste, e riguadagna il possesso, si prende anche il calcio di punizione. Giocatore di Acireale e Trapani. E adesso ci sarà questo calcio di punizione con Pane. Due in barriera per il Montelepre. Qualche discussione in area. Va a Pane, il pallone in mezzo, allontanato di testa da Valerio Fatta. Altro lancio lungo, si stava continuando addirittura Baio, non la può prendere qui Pizzosero. Rimessa per il Camerata. Dolenti di testa, Romeo. Spinelli, altra alzata, ma il pallone finisce fuori. Pallone giallo fluo oggi utilizzato a Camerata per questa partita. Rispetto al solito pallone bianco classico. Ok che siamo in una zona di montagna, ma non ha mica nevicato, però anche per dare un giusto contrasto con le maglie del Camerata che hanno il bianco che prevale sull'azzurro, e poi esteticamente è anche bello. Il rinvio di Simone Marino. Non la prende nessuno dei suoi. Pane. Baio. Largo da Orofino.
non si capisce con Baio, si torna dietro da Pane, Mirabelli, scambio con Ledesma, partita che la sta facendo il Camerata come prevedibile alla vigilia. Lepre aspetta quei momenti in cui si può fare male. Spinelli lascia dietro a Ledesma, che poi si va a rifugiare da Dolenti, molto fuori dalla propria porta, lancia direttamente Arken. Arken la lascia lì dietro per Baio, va via il Montelepre. Attenzione alla capacità di fare assist da parte di Gaetano Dolenti. Infatti nell'ultima qui in casa contro la Bagheria 90-011 è accaduto proprio questo, in occasione dell'1-0, quindi del primo dei 2 gol, quello segnato da Guadalupo. Poi il Camerata l'ha chiusa con Facundo Osvaldo. Vizzosero, fatta, lancio profondo, tantissimo spazio, posizione regolare, occhio a Dolomello, è da solo però il classe 2008, finisce giù, dovrebbe il fallo da rigore, rimane per qualche secondo a terra, trovato un po' a sorpresa lì Dolomello da solo, anche con la possibilità di calciare verso la porta. Nonostante una distanza non proprio ravvicinata nei confronti della porta. Guadalupo prova il dribbling, poi subisce fallo da Borgognone, c'è il giallo. Sì, giallo estratto dall'arbitro nei confronti di Luca Borgognone. Allora, primo ammonito della partita è il numero 8 in maglia grigia. Punizione Camerata. In barriera per Marino, batte Pane, potrebbe anche provare il tiro, diverso movimento in aria, Pane, risponde Marino, ancora viva il passaggio di Ledesma, il pallone fuori, battuta subito alla rimessa laterale, Baio, il cross provato dalla fascia, spazza fatta, la va a riprendere il Camerata in difesa con Spinelli, poi Ledesma verso Dolenti, meno di 10, più recupero alla fine del primo tempo. Arken, solito colpo di testa, Guadalupo, controllo, non c'è il tiro, pallone lasciato dietro, deviazione sul tiro di Baio, la presa di Marino.
Nostra mezza conclusione verso la porta del Montelepre, fatta. Gabriel Alves ruba senza fare fallo Pane, allora salgono in due, c'è Arken largo, Arken davanti la porta, scavalcato il portiere, c'è il fallo da rigore e allora tiro dal dischetto per il Camarate. Come nella scorsa trasferta, il fallo da rigore o comunque vicino all'area del portiere del Montelepre. Chimento era stato espulso in quell'occasione, nella trasferta di Castellammare del Golfo. Adesso il fallo lo commette Marino, nessun rosso, nessun giallo. C'è però il calcio di rigore per il Camarate, guadagnato da Johan Arken. E adesso sul punto di battuta va Nacho Pierce, il grande ex. E il pallone in mano da un bel po'. Calcio di rigore per il Camarate. Un paio di discussioni. Borgognone parla con Marino, entrambi coetanei. Era quasi tutto pronto per Pierce, con Marino che resta vicino all'attaccante del Camarate per mettere un po' di pressione. Pierce cerca di guardare soltanto verso il basso. Marino dice qualcosa fatta. Chissà se sull'eventuale ribattuta o nell'episodio precedente a quello che sarà questo rigore. Nacho Pierce contro Marino. Forte Pierce, la parata di Marino. Pierce sbaglia il rigore da ex e si rimane sullo 0-0. Corre Viziosero, rincorso da Mirabelli, pallone allargato per Velardi, sterzata, rientra verso il centro, ancora Velardi, lo va a fermare regolarmente Spinelli. Poi Spinelli finisce giù, c'è il fallo di Trent Acoste. Camarate che ha avuto l'occasione dell'1-0. Pierce ha sbagliato il calcio di rigore e ci sono ancora applausi nel settore ospiti per Simone Marino, uno specialista a parare i calci di rigore. L'ho dimostrato anche lo scorso anno a Marineo. Spazza fuori Tolomello, rimane avanti il Camarate che vorrebbe segnare entro la fine del primo tempo. Carica i suoi, Capitan Vito Lupo dal tetto degli spogliatoi per quello che rimane di questi primi 45. Più recupero, perché il recupero ci sarà. Velardi si ferma, sfida Baio, interviene Orofino. L'ultimo tocco è proprio dell'esterno del Camarate. Rimessa lunga di testa Velardi, c'è però il fischio dell'arbitro a fermare tutto. Vincere Camarate con qualche disturbo da parte di Velardi. Romeo, Pane di prima, Pierce, sponda, Arken, anche lui effettua la sponda ma Pierce non lo ha seguito. Spinelli
cross in mezzo verso la testa di Arken, c'è la sponda, non per Pierce ma per Orofino che arrivava dalla fascia. Tutto fermo, ancora una volta. Punizione Montelepre. Chissà se adesso Marino potrà conquistare punti per prendersi la gerarchia massima tra i pali del Montelepre, scavalcando Chimento dopo questo rigore parato. Dolenti. Arken di testa, Pierce col ginocchio, la prende Guadalupo, Arken si allarga, Guadalupo! Marino! Una risposta da pallavolo di Simone Marino. E il Camarat continua. Rimessa lunga di Romeo. Arken all'indietro, tutti bucano il tiro da parte di Orofino, ancora Marino, più incerto, ma comunque sua. E adesso le occasioni iniziano a fioccare per il Camarat, ma Simone Marino sta resistendo oltre al rigore parato. Fatta un po' così. Calaiò la alza lui, prova a metterla giù Tolomello. Velardi indietro per Gabriel Alves. Fatta Linner, Borgognone, Calaiò, ma su Mirabelli Gabriel Alves stava scivolando il tacco da parte di Ledesma. Ancora Gabriel Alves, si gioca più in aria che palla a terra. Adesso fatta, gira l'ex Villabate verso i suoi, ancora fatta, arriva Arken da dietro, fallo su Velardi commesso da Ledesma. Siamo ormai dentro il tempo di recupero, secondo minuto in corso. Punizione Montelepre. La battuta di Vizioso giro, Dolenti. E anche l'altro portiere si mette in evidenza. Alvito Di Marco. Angolo per il Camarat. Prima, adesso c'è per il Montelepre. Gabriel Alves. Traiettoria alta per ricorrere, butta dentro, Arken leva via, finisce qui il primo tempo 0-0 tra Camarat e Montelepre. Ultimi 10 minuti veramente infuocati con il calcio di rigore sbagliato da Pierce. Altro intervento fondamentale di Marino, l'ha parato lui il rigore, poi è effettuato un'altra risposta. Il tentativo di Vizzosero su punizione. Squadre negli spogliatoi, noi ci ritroviamo tra meno di un quarto d'ora per il secondo tempo in diretta dal Vito Di Marco. Sono molto emozionato perché insomma ci torno
praticamente dopo 1 anno e mezzo. L'ho fatto riflettendo molto su quello che è stato il mio percorso, il mio periodo qua. Avevo voglia di tornare, avere la possibilità di dire le mie cose con grande serenità. È una bella occasione per farlo di presenza per me è ancora più importante che invece una fredda intervista su un giornale. Dunque ho colto l'invito che mi è stato proposto molto volentieri e con la voglia di venire, di fare 2 chiacchiere e tornare in una città che comunque sapete bene quanto ci tengo, in un momento molto positivo per il Palermo, dunque meglio di così non poteva essere. Guarda, l'ho fatto prima e secondo me bisogna sempre contestualizzare i momenti, le situazioni, capire il punto di partenza. Io penso che quello che è stato fatto un lavoro in profondità di una squadra che con grande bravura aveva vinto i playoff di Serie C e abbiamo affrontato quello che era una strutturazione societaria, sia a livello proprio di strutture, sia a livello di strutture, a livello di giocatori, di rose, di quello che doveva essere il Palermo. Poi quando hai a che fare con le emozioni della gente che giustamente vuole vedere la propria squadra vincere, non è stato sempre facile, ma penso che è stato fatto un lavoro in profondità per far sì che il Palermo tornasse a essere competitivo, creare le basi per un futuro importante, con la consapevolezza di essere in un gruppo, in una società che aveva le potenzialità per far tornare il Palermo dove merita di essere. E ho fatto quello che per me è stato un lavoro di istituzione molto importante, assumendomi tutte le responsabilità del caso, ma l'ho fatto con l'orgoglio di qualcuno che vuole veramente bene al Palermo e mi sono assunto una grande responsabilità, lo rifarei, nonostante probabilmente non era il momento giusto per vincere subito, ma era un momento di passaggio per creare le basi per poterlo fare. No, perché si è andate a rivedere le squadre, le rose, quello che era l'obiettivo che ci eravamo prefissi il primo anno, quella che era la crescita sul secondo anno, che era quello di sempre provare a vincere, ma era quello che c'era bisogno di certi passaggi, capire certi giocatori come si adattavano alla piazza di Palermo. Io penso che dal mercato di gennaio dell'anno scorso il Palermo abbia alzato gli obiettivi, prendendo giocatori di un certo livello, perché per vincere a Palermo ci vogliono determinate caratteristiche. Noi abbiamo cercato di farlo, valorizzando al meglio la rosa, capendo che certi giocatori potevano esprimere il proprio talento, alcuni l'hanno fatto, alcuni hanno fatto più fatica. Vincere a Palermo è entusiasmante con tutte le difficoltà che questo comporta e di conseguenza c'era un lavoro profondo, in profondità da fare e per me abbiamo dato, io e il mio gruppo di lavoro, attraverso anche la fiducia che la società mi ha dato per quasi 2 anni, creato le basi per far sì che il Palermo si strutturasse, capisse dove potesse agire per migliorarsi sempre e quest'anno sembra che insomma col mercato che è stato fatto quest'estate possa essere forse l'anno giusto. Ma sai, io penso che quando fai questo lavoro la critica fa parte appunto di quello che fai, è giusto accettare, ci sono quelle costruttive, ci sono quelle sterili, c'è chi non vuol capire cosa stai facendo in quel momento e poi come ho detto io ho il grande rispetto per il tifoso perché alla fine è quello che vive la settimana per vedere la propria squadra, a volte purtroppo non è stato possibile vederla vincere sempre anche se la volontà era quella di regalare, ma la consapevolezza che era quello che volevo dare ma che in quel momento non era possibile farlo se non attraverso un percorso di crescita che doveva essere continuo, sviluppato nel tempo, che ha permesso probabilmente anche alla società di valutare tante cose che ho detto dentro la società e per far sì che certe cose potessero essere un valore nel percorso successivo. Come ti dicevo, dal mercato in generale l'anno scorso il livello dei giocatori in acquisizione è salito tanto, quest'anno hanno fatto una campagna acquista veramente importante, dunque ci sono preso tutti i presupposti, il livello dei competitor, dunque le squadre con cui te andrai a giocare, è secondo me un livello che il Palermo nella crescita di questi 4 anni ha pianificato e ha sviluppato meglio rispetto a quello che era allora il Parma, quello che era allora la Cremonese, quello che era la Cremonese rispetto a quello che era il Palermo qualche anno fa. Adesso sicuramente Venezia, Empoli, Monza sono squadre molto competitive, ma la sensazione e la percezione è che il Palermo stia completando un percorso e che ci siano tutte le qualità, le caratteristiche, l'allenatore bravo, i giocatori forti per poter vincere. Perché sono bravi, perché sono competitivi, sanno cosa significa giocare a Palermo e questo fa parte di un mondo molto competitivo, sapere reggere le pressioni di Palermo, saperci stare dentro è una grande capacità e loro sono qui perché hanno tutte queste attitudini, sono ragazzi a cui sono molto legato, che a volte ci sentiamo ancora. Comunque auguro loro il meglio per la loro carriera e di vivere magari la grande emozione perché so cosa vuol dire vincere un campionato di Serie B e andare in Serie A Palermo, lo auguro a loro e a tutta la città e a tutta la tifoseria. Fantastiche, lo dicevo prima, sono emozioni uniche perché
quando torno qua è sempre bello rivedere amici, conoscenti anche, poi l'affetto sempre dei tifosi è davvero impagabile, veramente, nel vero senso della parola, perciò sono grandi emozioni che porterò dentro per tutta la vita. Ecco. Bene, sono sincero, vedo un Palermo forte, un Palermo che spero possa dire la sua alla lunga. Insomma, non voglio dire così, voglio dire il mio desiderio, ecco, è che il Palermo possa ritornare in Serie A subito, il prima possibile. Ha le possibilità per farlo perché la squadra è forte, l'allenatore è preparato, quindi spero sia l'anno buono. Il percorso di crescita c'è stato, ovviamente i tifosi lo so che vogliono vedere subito la squadra a livelli alti, ma c'è sempre un percorso da fare e quello credo che sia stato fatto e ora siamo abbastanza maturi per tornare su. Ecco perché è forte. I portieri ce ne sono 3 di altissimo livello, tutte e 3. E al momento sta parlando Iorone, ne sta facendo pure molto bene, perciò credo che l'allenatore anche ora stanno venendo da 2 infortuni gli altri, perciò non credo che ci sia uno stravolgimento, però insomma tutti possono giocare e tutti possono fare benissimo. Già ridetto anche questo, che sono un fan di Seba perché sono stato uno di quelli che l'ha promosso tantissimo a Palermo, quindi sono convinto che alla lunga possa davvero essere un portiere di altissimo livello, non solo per il Palermo ma anche per squadre davvero blasonate. Ecco. Tantissimo, sai, quando hai dei difensori esperti che sanno cosa fare, sanno anche aiutarti da portiere, è sempre una sicurezza che hai. Quindi più persone esperte ci sono, più ti puoi confrontare, insomma. I giovani ovviamente fanno sempre comodo perché portano entusiasmo, portano forza, portano linfa nuova, però avere un difensore centrale come Bani, insomma, ti dà tantissimo. Ottimo giocatore, anche lui sarà sicuramente un giocatore di grande prospettiva, ma chiunque in questo Palermo è stato costruito veramente bene e penso che alla lunga davvero possa toglierci davvero tantissime soddisfazioni. L'ho detto prima, credo Iorone al momento, se non capita qualcosa, cioè qualcosa voglio dire, qualche sconfitta ripetitiva, non credo che l'allenatore andrà a stravolgere troppe gerarchie. Ecco, al momento Jess sta facendo molto bene, quindi penso che parlerà lui da qui alla fine, almeno che ovviamente, come ho detto prima, non ci sia qualcosa di clamoroso. Direttore, buonissimo inizio per l'Avellino che di fatto è matricola soltanto per modo di dire per quello che si è visto finora in campo. Sì, abbiamo sicuramente impattato bene, anche se in realtà la prima partita abbiamo sofferto, abbiamo fatto tesoro degli errori fatti a Frosinone già nella partita, già nel secondo tempo di quella partita e poi successivamente abbiamo capito un attimino come affrontare la categoria. Al di là della qualità, l'Avellino non può prescindere dagli elementi legati alla grinta, al piglio giusto da avere in ogni contrasto, in ogni giocata. Ecco, tra l'altro ha nominato il Frosinone che si trova lassù in classifica. Secondo lei, dopo le prime giornate, si può già delineare quelle che possono essere le forze in campo, soprattutto ai piani alti della classifica? No, secondo me no, infatti è proprio per questo che preferiamo tenere i piedi per terra e continuare nel nostro percorso umile ma fatto di coraggio, perché sappiamo bene che nelle prime giornate soprattutto alcuni club che hanno delle rose importanti non hanno ancora tra virgolette trovato la quadra, ma alla fine quando ci sono dei valori, i valori usciranno fuori e secondo me adesso inizierà un nuovo campionato con la ripresa. Ecco, visto che siamo a Palermo, parliamo appunto della formazione di Inzaghi. Sicuramente l'avrà guardata giocare. Che impressione le ha fatto e quali possono essere le prospettive, soprattutto le rivali per la promozione? No, tra le grandi il Palermo è una di quelle poche società che mi ha già dato l'impressione di essere una squadra già ben quadrata, infatti ha avuto subito un impatto importante, ma al di là della qualità del gioco si vede proprio che hanno spessore e hanno le qualità giuste secondo me per raggiungere i loro obiettivi.
dei nostri, dico io. Ma non c'è sostituzione, nel camera non c'è sostituzione. Sono loro solo sono fatti. È iniziato il secondo tempo di Camarat Montelepre 0-0. Dopo i primi 45 c'è stato un cambio all'intervallo per quanto riguarda la squadra ospite. È entrato Lo Piccolo al posto di Tolomello. Dovrebbe cambiare qualcosa dal punto di vista tattico per il Camarat, tutto invariato. Il Camarat che ha sbagliato un calcio di rigore al 41esimo con Pierce. C'è stata la parata di Simone Marino. Camarat che ha dominato sul piano delle occasioni, anche se Vizzosero è stato il più pericoloso lato Montelepre, prima con una conclusione da fuori a ridosso dello scadere del primo tempo. Ha impegnato Dolenti sul calcio di punizione. Qui Gabriel Alves si gira, fa girare anche il suo mancino poco. Qui il controllo di Dolenti. Dunque recap delle formazioni con il Camarat e il suo 3-5-2. Dolenti in porta, Romeo, Mirabelli e Baio in difesa, centrocampo Spinelli, Ledesma, Pane, Guadalupo e Orofino. In attacco Pierce e Arken. A disposizione di Accursio Sclafani ci sono Banfi per la porta, poi Lococo, Ficarrotta, Osvaldo, Cuffaro, Federico, Vizzini, Di Marco e Serio. Risponde il Montelepre con il 4-3-3 di Giuseppe Guida, Marino in porta, Calaiò, Linner, Perricone, Trentacoste in difesa, Borgognone, Fatta e adesso Lo Piccolo a centrocampo, Vizzosero, Velardi e Gabriel Alves in attacco. Il tiro da parte di Pane che si fa anche male subito dopo la conclusione, finisce fuori per concludere Montelepre che ha a disposizione Chimento per la porta, poi Mannino, Castigliola, Gambino, Maniscalchi, Ferraro, Piantoni, Lucas Gaspar e infine possiamo dire anche Lo Piccolo, anche se l'ex Athletic Palermo è appena entrato. Il rinvio di Marino, in testa Gabriel Alves, il pallone adesso è di Fatta, esce fuori, rimesso laterale. Ci sono dei cambiamenti dagli altri campi perché Accademia Trapani San Giorgio Piana è al momento sul 2-1 per l'Accademia. Questo è il risultato alla fine del primo tempo, sempre 0-0 tra Unitas Sciacca e Castellammare, sempre 1-0 per il Bagheria 90-011 in casa dello storico Bagheria, anche se entrambe le squadre giocano al comunale di Bagheria. Dunque Bagheria 0, 90-011 1, e poi il Cus Palermo si è portato in vantaggio a Castelvetrano contro la Folgore. Il gol al 44esimo di Moncada, dunque Folgore 0, Cus 1. Baio, pallone in avanti verso Arken, controllato da Marino, è iniziato invece da poco Don Carlo Misilmeri Marsala. Partita iniziata alle ore 16:30, siamo ancora sullo 0-0. Arken, Pierce, poi
zoppica perché prende un colpo. E calcio di punizione. Batte Pane largo verso Rofino. Trattenuta o dubbia, e chiama l'attenzione i tifosi, ma si continua. Allora lancio lungo verso Velardi, blocca la difesa del Camarat, anche se questo passaggio un po' rischioso. Dolenti, Mirabelli direttamente su Romeo, passaggio ravvicinato, c'è adesso Pane che ha modo di girare per Guadalupo, sfida Calaiò, ancora Guadalupo, chiede a Pane di farsi vedere più in là. Velardi approfitta della scivolata di Romeo a causa del terreno di gioco, pallone allargato, c'è Trentacoste, spinge, riesce a crossare, ma il suo cross viene deviato in calcio d'angolo. Va Gabriel Alves dalla bandierina. Parte la battuta, cerca di arrivarci Perricone, specialista in situazioni del genere. Trentacoste riesce a controllare Gabriel Alves, vuole Velardi, pallone lungo. Guadalupo chiede ai suoi di salire. Pane. Ancora Guadalupo. Decide di avanzare, lo piccolo, lo chiude. Non c'è però il calcio d'angolo. E movimenti da bordo campo per il Camarat, pronto lo Coco ad entrare, esce Romeo, dunque fuori Romeo, dentro Lococo, altro cambio con l'uscita. Esce con il numero 3 di Samuele Spinelli. Romeo, al suo posto con il numero 7 Samuele Lococo. Al suo posto è entrato Serio, lancio profondo verso Velardi, arriva Dolenti,
Enricone la butta fuori. Velardi, c'è l'arrivo di Calaiò, recupera tutto Guadalupo che porta palla piano piano, si fa vedere il nuovo entrato Samuele Lococo, riceve adesso, prova il cross, lotta ancora Lococo, Camerata che adesso ha 3 attaccanti in campo, vuole sbloccarla, Curcio Sclafani. Testa il colpo di Viziosero, avanti Fatta che aspetta il compagno, Fatta prova il tacco, non voleva andare avanti il capitano del Montelepre, sfruttando la velocità di Joaquin Viziosero. Gabriel Alves dietro a Ken con fallo. E danni di Borgognone. Occhio al passaggio, Velardi fuori gioco. Camerati che batte rapidamente la punizione. L'arbitro non è d'accordo. Francesco Benvissuto di Enna, oggi assistito da Sergio Privitera di Catania e Giovanni Agostino di Acireale. Lococo va avanti, allarga, poi l'accentramento e il tiro da parte di Orofino, finisce fuori. Rinvio di Marino, Orofino risponde Fatta, segue Serio, il tunnel con fallo però. Sarà rimesso laterale per il Camarat. Prima il cambio per il Montelepre, il secondo per Guida, entra Ferraro. Al posto di Calaiò. Applausi per il terzino ospite dal settore riservato ai suoi tifosi. Dentro Salvo Ferraro, rinforzo in attacco. Serio sbaglia lo scambio, adesso Ledesma va dietro nuovamente da Samuele Serio che a sua volta sbaglia il passaggio. Allora prova ad approfittarne Vizzosero. Gabriel Alves, Velardi la sistema, ne ha 4 attorno a sé, infatti il Camarat può soltanto recuperare da questa situazione. Sale Guadalupo,
così come Lo Cocco in scivolata, pulitissimo Lo Piccolo che mantiene il pallone per sé, destro-sinistro nei confronti di Guadalupo, che poi commette fallo. C'è il giallo per l'ex San Vito Lo Capo. Primo ammonito lato Camarat. Il Montelepre, il giallo l'ha preso Borgognone. Gabriel Alves, Borgognone per Perricone. Si sono un po' spenti i tifosi del Camarat. Battuta subito la rimessa. Eccoli, li abbiamo chiamati. Lo Cocco. Largo verso Baio, la mantiene in campo con cross, Pierce sponda, Guadalupo schiaccia, Marino. Lotta il Montelepre per la conclusione da fuori di Vizzosero, che vuole tanto segnare questo pomeriggio. Un po' fuori area. L'argentino. Dolenti, Arken verso Pierce, prima c'è Lindner, ancora Arken, Pane, più spazio verso la zona mancina, Guadalupo a giro, Marino, molto bella la traiettoria che ha dato Guadalupo al pallone, e ancora Simone Marino. Angolo Camarat, meno di mezz'ora alla fine. Parte Pane, in mezzo il colpo fuori di Mirabelli. Baio, di testa Gabriel Alves, Lo Cocco sbaglia la misura del passaggio per Guadalupo. Lo Piccolo, bel colpo, Gabriel Alves insiste, poi trattiene la maglietta a Pane, viene richiamato dall'arbitro, c'è il cartellino giallo per il brasiliano. Pallone lungo, Lo Cocco
Gabriel Alves liscia un po', Guadalupo sbaglia verso Arken, pallone raccolto da Vizzosero, non ci sono tante maglie grigie, allora 30 coste. Vizzosero, ultimo tocco da mettere fuori di Serio. Borgognone troppo su Dolenti, e allora Lococo, Guadalupo fermato ancora dallo piccolo, poi i due hanno qualche screzio. Pane, Serio, Montenegro che chiude gli spazi, Arken ancora di testa, pallone che viene seguito da Pierce, c'è però fallo su Lindner. Ci sono altre mosse dalla panchina del Camerata, è il momento di Luca Ficarrotta. Le vuole provare tutte a Curzio Sclafani. Prima il cambio del Montelepre con l'uscita di Velardi, all'ingresso di Maniscalchi. Il Camerata esce Ledesma, entra Osvaldo, è uscito anche Arken per lasciare spazio a Ficarrotta. Il Camerata dunque arriva a 4 cambi, Montelepre a 3. Borgognone, altra giocata da parte sua, c'è il vantaggio del Castellammare a Sciacca, il gol di Torre Messina, Unitas Sciacca 0, Castellammare 1. Qui insiste il Montelepre, pallone su Ferraro, bloccato. Il passaggio di Gabriel Alves verso Fatta, troppo lungo. Piero. Raddoppia il Bagheria 90-011 con Lobosco, dunque Bagheria 0, Bagheria 90-011 2. Carricone verso Vizzosero, prende metri il Montelepre. La rimessa laterale verso Ferraro che fa da sponda, non c'è nessuno però, una sponda un po' a memoria, quella di Ferraro. Guadalupo allarga verso Lococo, non
viene anticipato però Thomas Linner, che poi cerca Maniscalchi, in scivolata Gabriel Alves. Osvaldo largo verso Guadalupo, lascia tutto allo Cocco di prima intenzione, deve uscire Marino che si scontra con Pierce, la porta è vuota, c'è il fallo sul portiere. Rimane a terra il portiere del Montelepre. Si rialza Simone Marino. Si prende altri secondi, neanche metri. Per quanto riguarda la battuta, di testa Mirabelli. Guadalupo, Baio dietro per Dolenti. Pierce è da solo, allora 30 Coste, arriva Serio, rincorre palla Ficarrotta, però la tocca fuori. Magari ci aspettavamo un tacco, invece no. Ferraro, in aria c'è Maniscalchi. Ferraro prima si deve liberare di Serio, suola dietro per l'inserimento da parte di Fatta, che cade in aria tutto fermo con il giallo per Fatta. Ha simulato il fallo da rigore. Dolenti prende più metri possibili. Pierce su una sponda con il petto, c'è Lococo, rifallo Vicente, ancora Lococo, cerca di angolare. Lococo è sempre sua, quasi in area piccola, il pallone per Riccone, allontana. Lococo non la mantiene in campo. Camarat da questa situazione non si prende il calcio d'angolo. Il cambio pronto per il Montelepre con l'ingresso di Gambino. Al posto di Vizzosero, cambio decisamente difensivo. Più pericoloso dei suoi, Joaquin Vizzosero, che si prende i 5 dalla propria panchina. Dentro Alessio Gambino. Un terzino per un esterno d'attacco. Questo è il cambio di Giuseppe Guida.
Maniscalchi a puntare gli avversari, ne ha 2 davanti, ancora Maniscalchi, tenta il cross, calcio d'angolo anche per il Montelepre. Parte la traiettoria in mezzo di Gabriel Alves, la rincorsa al pallone, si ritorna da Maniscalchi, il cross in mezzo, colpo di testa parato da Dolenti, ma tutto fermo per fuorigioco. Ci ha provato il nuovo entrato Lucas Gaspar, si prende anche il giallo. Pallone profondo, ennesima sponda di Pierce con caduta, ancora il Camerat con Ficarrotta, ma non passa. Fatta di testa, prova a prenderla Gabriel Alves, rinvia Baio, adesso Lococo, triangolazione che funziona per la squadra di Sclafani. Guadalupo evita un avversario, ancora Guadalupo, fallo di Lo Piccolo, si rinnova il duello giallo per il difensore del Montelepre. Punizione Camerat, manca sempre meno alla fine, barriera del Montelepre fortissima, parte Ficarrotta, barriera piena, c'è un tocco di mano irregolare, punizione. Intanto ci correggiamo perché non è entrato Gambino, ma è entrato Lucas Gaspar. Per quanto riguarda l'ultima sostituzione effettuata dal Montelepre, Lococo, Guadalupo si gira, fatta, lancio lungo di testa Lucas Gaspar, allarga per Ferraro, si accentra lui, poi effettua il tiro, è centrale per Dolenti. Mirabelli chiede palla anche Dolenti, è un Camerat che spera di trovare il gol vittoria in questo finale. Montelepre che spera nella ripartenza giusta e con le proprie forze fresche
chiusura regolare di Mirabelli. Intanto il Montelepre si affaccia dalle parti di Gaetano Dolenti. C'è l'ultimo cambio per Giuseppe Guida. Entra Castigliola, uno dei simboli di questo Montelepre per un altro dei simboli di questa squadra, ovvero Valerio Fatta. È stato proprio Castigliola a regalare la prima vittoria storica in eccellenza del Montelepre su il gol a 20 minuti dalla fine alla prima giornata contro il Cus Palermo. Rimessa in aria, di testa si vuole il colpo di Lucas Gaspar. Recupero fallito, ancora il Montelepre con Gabriel Alves. Ferraro anticipa Dolenti, poi Ferraro cade, vorrebbe qualcosina in più. Si continua a giocare, adesso il pallone viene messo fuori. È chiaro che il Montelepre cerca di prendersi tutti i minuti possibili per conquistare un punto preziosissimo qui a Camarata. Dolenti. I tifosi gli suggeriscono di servire Lococo solo in fascia. C'è il fallo laterale battuto proprio da parte sua. Avanti Osvaldo, il cross in mezzo verso Guadalupo. Vorrebbe il tocco di chi lo stava marcando, rimessa dal fondo per il Montelepre. Squadra che prende altro tempo. Ultimo cambio anche per Sclafani, esce Guadalupo tra i migliori in campo. Anche ammonito nel corso della partita, al suo posto Lorenzo Di Marco. Esce con il numero 20 Guadalupo Kevin, al suo posto con il 24 Di Marco Lorenzo. La girata per Osvaldo, alla fine arriva la chiusura di Lindner che lancia l'attacco del Montelepre, pallone che finisce verso la provinciale. Altro recupero della squadra ospite, insiste Ferraro e altra rimessa. Altro cross provato, stavolta da Lucas Gaspar e calcio d'angolo. Tutti in area. Parte il colpo verso il centro, non stacca Perricone, Lindner non può più tirare. Poi vorrebbe il fallo da rigore, il Camerata riparte in velocità. Sale Michele Pane,
un po' di spazio in più rispetto al solito. Pane se la allunga di troppo e tutto svanisce. Intanto il Montelepre è tornato alla base. Di Marco, Pane, eventualmente c'è Osvaldo libero, servito adesso, il cross dentro in scivolata, prova Pierce ma subisce fallo il proprio avversario, fallo commesso in attacco dunque per Nacho Pierce. Altra interruzione. Meno di 5 più recupero alla fine, e di recupero ce ne sarà un bel po'. C'è il giallo per Accursio Sclafani per proteste. Molto probabilmente possiamo pensare alle sue proteste verso il Montelepre che si prende questi secondi preziosi. Marino chiede ai suoi di andare più lontano possibile. Di testa Baio, Pane, occhio al rimbalzo perché c'è Ferraro, altro colpo di testa stavolta di Mirabelli, lo Coco non va, c'è Lo Piccolo che da quando è entrato ha fatto benissimo, ancora Mirabelli, scivola Gabriel Alves, la alza Pane, pallone alla fine messo giù dal Camarat, Pane nel lancio verso Pierce, intanto scatta Di Marco, vorrebbe servirlo Pierce, Di Marco anticipato ancora da Lo Piccolo. Che gran ingresso, che gran partita per tutta la ripresa. Maniscalchi, Ferraro verso il centro, trattenuto quasi da Pane e Baio si va dall'altro lato con Castigliola che non è un attaccante e comunque lotta assieme ai suoi. Altro colpo di mano che costringe l'arbitro a fermare il gioco. A terra Castigliola. Montelepre che sta approfittando di tutti i momenti buoni per approfittarne, per portare a casa questo punto. La punizione di Pane verso Pierce, il colpo di Lo Piccolo, Lo Coco allarga, Osvaldo contro Lo Piccolo, Osvaldo riesce nel traversone, non la prende Pierce e il pallone arriva dall'altro lato, occhio a Orofino, Pane, velo involontario, allora arriva Baio che di scivolata va a commettere fallo, cartellino giallo anche per lui, brutta entrata in ritardo. Le sue intenzioni erano quelle di riconquistare il pallone. Punizione Montelepre, non va Marino a battere ma ci pensa Borgognone. Di testa Baio, salta anche Lo Piccolo che finisce a terra, nessun fallo da parte di Osvaldo, il passaggio per Lo Coco, spazio per il Camarat, c'è Luca Ficarrotta ma anche Orofino largo, Ficarrotta
Pallone morbido per Pierce. Pierce si aspettava qualcuno a sinistra. Nel momento in cui si va a girare c'è il vuoto, ci sono soltanto maglie grigie. Accorcia lo storico Bagheria contro il 90-0-11, la rete di Florio, dunque Bagheria 1, 90-0-11 2. Anche in tutti gli altri campi siamo allo scadere, tranne per Don Carlo Misilmeri Marsala. Lì siamo verso la fine del primo tempo. Fallo su Ficarrotta, lo va a commettere Castigliola. Poi il Camerot cerca di prendersi il pallone nel più breve tempo possibile per gli avversari a terra. Adesso si può andare. Pane, Osvaldo, tempo di recupero che ormai è iniziato. Di Marco, c'è il colpo di mano di Lo Piccolo che stavolta è nel torto. E occhio alle provocazioni con Gabriel Alves e Di Marco che viene allontanato dall'arbitro. Punizione Camerot. Va Luca Ficarrotta. Lui va per il cross in mezzo, di testa Baio non ci arriva. Tutto da capo con la corsa di Castigliola, qui stare attenti. Dolenti, occhio al suo lancio. Lococo, sponda, non se l'aspetta così Orofino. Ed è rimessa laterale per il Montelepre, secondo di recupero, stiamo arrivando al terzo, si continua a giocare. Gabriel Alves, spinta di Osvaldo è regolare, pallone in verticale, risposta ok di Linner, e allora Maniscalchi continua a lottare ancora, c'è il recupero regolare di Osvaldo, passaggio per Pierce, 1-2 a distanza, Osvaldo fino in fondo, cross basso per Riccone e sua, la manda nella zona di Borgognone che supera così l'avversario. Lucas Gaspar, Maniscalchi prova ad evitare Mirabelli, si prende il calcio di punizione l'ex Lascari. Un accenno di sorriso sincero per Simone Marino, consapevole che sta aiutando il Montelepre a conquistare questo punto. Ricordiamo il suo rigore parato al 41esimo su Nacho Pierce. Pierce stavolta fa la sponda su Lococo. Lo Piccolo, ancora lui. Verso Ferraro, forse in fuorigioco. Recupero, l'ennesimo del Camerot, passaggio un po' così, arriva comunque Nacho Pierce, si fa vedere Di Marco, Pierce, il passaggio suo è per Lococo, controlla e tiro, fermato alla fine da Aldo Perricone, solido in difesa, è rimessa laterale per il Camerot, vicini al quinto di recupero, al Vito Di Marco, Baio, Osvaldo, c'è Pane? Ancora Osvaldo, si sgancia Lococo, è un cross da fermo quello di Osvaldo, colpo di testa a levar via, Mirabelli calcia ma finisce qui, è ufficiale lo 0-0 tra Camerot e Montelepre, Camerot che domina per l'intera partita ma sbaglia il calcio di rigore con Pierce che poteva regalare i 3 punti alla squadra di Sclafani. Il Montelepre conquista un punto grossissimo in chiave salvezza, qualche nervosismo alla fine
Montelepre si abbraccia il proprio portiere, che oggi si è preso il posto da titolare ai danni di Chimento e ha regalato un pareggio d'oro alla squadra di Giuseppe Guida. Camerata che le ha provate tutte con le mosse dalla panchina, è entrato Ficarrotta, è entrato Lococo assieme alle sue sprintate, ma niente da fare per battere il Montelepre e conquistare la vittoria, tornare soprattutto alla vittoria. I tifosi l'hanno voluta assai, però il sostegno rimane sempre quello e infatti i tifosi non hanno mai finito i propri cori. Prossima settimana Camerata a Castellammare del Golfo, di sabato Montelepre che ospiterà la Folgore Castelvetrano. È tutto da Camerata, grazie dell'attenzione, ciao da Salvo Geraci, alla prossima.